E con te questo cane? Ciao! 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 Sei bravissima tu! Ma quanto sei bella poi! Sei proprio bella! Fatti un po' un attimo un giro qui davanti. Ah è anche brava il guinzaio! Tira su sto nasetto però dai! Dai! Brava! Dai dai! Di qua! Forza! Forza! Cammina che lo sai! Dai! Brava ragazza! Ok!